Ciao di nuovo, questa è la seconda parte di un video sulle interpretazioni della meccanica quantistica che sto registrando dopo la prima parte senza fare neanche una breve pausa. Qui da qualche parte vi metto il link alla prima parte nel caso ve la siate persa e arrivate da qualche altro mistico luogo. In realtà la prima parte è una generale introduzione alla meccanica quantistica, quindi se ne sapete quanto basta potete anche semplicemente guardare questo e si va a incominciare. Risparmiamoci anche per una volta la sigla, ma non il solito invito a mettere like, iscrivervi, commentare, condividere. Dai, lo sapete, fatelo. Orsù, parte quinta, interpretazioni classiche e ortodosse. E finalmente, dai, partiamo dalla madre di tutte le interpretazioni, l'interpretazione di Copenaghen. È la più antica e ancora oggi la più condivisa, diffusa e accettata, non solo nei manuali, ma anche, e largamente sembra, tra i fisici, almeno secondo alcuni sondaggi, pure assai poco scientifici, e sto pensando a quello organizzato anni fa da Mad Max Tegmark, di cui ho già parlato nel mio video sulle menti quantistiche, di cui, come sempre, vi lascio il link qui da qualche parte. Vabbè, secondo Bohr e Heisenberg, coloro che hanno formulato l'interpretazione di Copenaghen, la funzione d'onda non è una descrizione della realtà oggettiva, o meglio, non importa. Quel che importa è che essa rappresenta solo ciò che possiamo dire su un sistema quantistico alla luce delle nostre conoscenze. Quando si compie una misura, la funzione d'onda collassa a uno degli esiti possibili, ma questo collasso è visto come un aggiornamento dell'informazione in nostro possesso, non come un evento fisico. Quella di Copenaghen è un'interpretazione fortemente pragmatica che rifugge dalla metafisica e abbraccia lo strumentalismo. La teoria quindi funziona e tanto basta. Un punto di vista che per i fisici ha grande attrattiva. Tuttavia, questa posizione lascia irrisolto il cosiddetto problema della misura, che è uno dei punti più spinosi dell'intera teoria. Detta, lo prometto, in breve, la meccanica quantistica prevede che i sistemi fisici evolvano nel tempo secondo un'equazione deterministica, l'equazione di Schrödinger, appunto, di cui largamente ho parlato nel video introduttivo. Questo accade fino al momento in cui si effettua una misura. A quel punto accade qualcosa di molto particolare. La funzione d'onda collassa, o si pensa che collassi, cioè da una sovrapposizione di stati possibili il dado che gira vorticosamente si passa a uno solo, quello effettivamente osservato, il dado fermo e il numero sopra. Di lì il gatto e il pesce solubile del libro il Cantico dei Quanti. Ma cosa provoca esattamente questo collasso? È un processo fisico reale come il crollo di un edificio oppure è solo un aggiornamento della nostra conoscenza? Perché il mondo sembra comportarsi in modo deterministico quando nessuno guarda? E poi improvvisamente si comporta in modo casuale, appena si osserva. E soprattutto, che cos'è una misura? Deve esserci un essere cosciente coinvolto o basta un apparecchio? O basta che l'informazione venga irreversibilmente registrata da qualcosa? E che c'entra l'informazione con la fisica? Nessuna di queste domande ha ancora ricevuto una risposta definitiva e il modo in cui ogni interpretazione le affronta determina gran parte della sua visione del mondo quantistico. Le ambiguità sul ruolo dell'osservatore lasciate aperte dall'interpretazione di Copenaghen hanno anche lasciato spazio ad alcune delle più peregrine delle intermezzo. Aspettate un attimo, ma quante volte dirò la parola interpretazione in questa chiacchierata? Quasi tante quante ho detto e dirò meccanica quantistica, immagino. Mi ci vorrebbe allora qualche agile sinonimo, ma mi vengono in mente solo cose come esegesi, ermeneutica, roba un po' pesante. Che ne dite? Fatemi una proposta. Intanto è un buon momento per un commento tattico. Se non sapete cosa scrivere, suggerisco l'interpretazione dell'esegesi dell'ermeneutica quantistica. Fine intermezzo. Dicevo, un'altra interpretazione classica, se così la si può definire, è l'interpretazione degli insiemi, ensemble, statistici o semplicemente interpretazione statistica. È stata proposta da Einstein in un articolo del 1936 intitolato Physics and Reality. In questa prospettiva si assume che la funzione d'onda non descriva un singolo sistema quantistico, ma piuttosto un insieme statistico di sistemi simili e da qui derivi la sua natura probabilistica. Capite l'approccio? Si cerca di giustificare la natura probabilistica della teoria vedendo i sistemi di cui tratta come insiemi statistici analoghi a quelli classici. Questa idea era in linea con la sua convinzione che la teoria quantistica, nella forma sviluppata da Bohr e Heisenberg, fosse incompleta. Einstein ricercava una descrizione deterministica e locale, cioè come detto senza fenomeni spooky a distanza privi di intermediazione fisica evidente.
Quindi considerava l'approccio probabilistico solo come un'indicazione di un sapere parziale, in attesa di una teoria più fondamentale. Insomma, l'idea cara ad Einstein era quella di riportare la MQ nel rassicurante alveo delle teorie locali classiche, diremmo oggi. Sappiamo che ciò è impossibile per via di quello che abbiamo detto sulla disuguaglianza di Bell. Qualcuno potrebbe anche criticarmi per aver incluso questa cosa, questa teoria ensemble in questo elenco, perché in un certo senso non è una vera interpretazione della meccanica quantistica, non in senso stretto. Si tratta piuttosto di una posizione alternativa e antagonistica su cosa debba essere una teoria fisica. Un ensemble realistico non è un sistema singolo. A me comunque continua a sembrare una vera e propria interpretazione della meccanica quantistica. Probabilmente mi sbaglierò, ma sopporterò ogni critica con coraggio. In questo senso, la teoria quantistica non sarebbe insomma una descrizione fondamentale della realtà, ma una teoria incompleta, in attesa di completamento, realistico e deterministico, il che potrebbe anche essere, come vedremo, ma è molto dubbio che lo sia nel senso che Einstein avrebbe desiderato. Ricordiamoci che per lui era motivo di grande sconcerto l'incompatibilità tra meccanica quantistica e relatività generale, cosa che sconcerta anche me e anche noi tutti ancora oggi. Parte sesta, interpretazioni realistiche e deterministiche. E veniamo quindi a una classe di esegesi, interpretazioni della meccanica quantistica che tentano di riportarla sulla perduta strada del determinismo e del realismo locale, sulla falsariga proprio del programma einsteiniano, ma in modi anche molto alternativi. Una delle interpretazioni più affascinanti e controverse è la teoria di De Broglie-Boom, di cui molto si parla nel già mio citato video, ma forse nel video precedente, sulle menti quantistiche, link qui da qualche parte. La teoria di De Broglie-Boom è stata detta prima teoria dell'onda pilota, poi meccanica boomiana, insomma, ha vari nomi. Nell'ambito delle teorie quantistiche sulla coscienza, di cui alla fine dovremo parlare, insomma ne ho parlato in giro, menti quantistiche, Fagin. Comunque, questa teoria è sostenuta dalla nostra vecchia conoscenza, Paavo Pilkanen, vedete il video, che ne vede i fantastici risvolti in quell'ambito. Nella nostra esegesi bohmiana si assume che esistano davvero particelle, composizioni e traiettorie definite, le quali si muovono sotto l'influenza di un'entità ipotetica chiamata onda pilota. La funzione d'onda in questa interpretazione non è soltanto uno strumento di calcolo delle probabilità, ma un'entità reale che ha il ruolo di guida nel determinare il comportamento delle particelle. L'onda pilota infatti coincide con la funzione d'onda stessa e agisce su ciascuna particella attraverso un meccanismo definito dal cosiddetto potenziale quantistico. Questo potenziale derivato dalla funzione d'onda influenza la traiettoria della particella senza che vi sia reciprocità. La particella non modifica l'onda, ma è semplicemente condotta per la cavezza, diciamo, dall'onda stessa. In questo modo il mondo quantistico si comporta come un sistema deterministico, governato da leggi non locali, in cui la funzione d'onda fugge dal regista invisibile, tracciando la strada che le particelle devono seguire. La funzione d'onda, quindi, ha un ruolo causale e guida il moto delle particelle attraverso il cosiddetto potenziale quantistico. La teoria è completamente deterministica e realista, non c'è collasso e l'evoluzione è continua ed univoca. Tuttavia, per spiegare le correlazioni quantistiche, la meccanica bohmiana deve comunque rinunciare alla località. Ciò che accade in un luogo può dipendere istantaneamente da ciò che avviene altrove. Quindi. Questa violazione della località rende la teoria difficile da conciliare, come è inevitabile, con la relatività, ma offre almeno una descrizione ontologicamente chiara. Va notato che sebbene le previsioni di questa interpretazione, di questo approccio, coincidano esattamente con quelle della teoria standard, l'ontologia sottostante è completamente diversa. Come credo di aver già detto, la cosa si ripete esattamente così per ogni altra interpretazione di cui parleremo, e ciò rende la possibilità di decidere quale sia quella esatta, se ce n'è una esatta, per via sperimentale è assolutamente remota. Il che, verrebbe da pensare, rende assai poco scientifiche un po' tutte le interpretazioni. Ma vabbè. Una variante della teoria dell'onda pilota di De Broglie-Boom è stata proposta da Jean-Pierre Viguier ed è nota come interpretazione Bon-Viguier o interpretazione stocastica. In questo approccio si conserva il quadro deterministico e realistico della meccanica bohmiana, ma si introduce una componente dinamica ulteriore. Si ipotizza che le particelle quantistiche siano soggette a fluttuazioni del vuoto, cioè a movimenti casuali indotti da una sorta di rumore di fondo del vuoto quantistico. Questo meccanismo permetterebbe di spiegare l'apparente indeterminismo delle osservazioni quantistiche senza rinunciare a un'ontologia realista. È un tentativo di conciliare la natura probabilistica delle misure con un sottofondo deterministico
perturbato da processi stocastici a livello microscopico. Interessante, ma non molto popolare, e risuona con la seducente idea delle ribollenti energie del vuoto, di cui magari parleremo un'altra volta. Comunque ha un po' un difetto ancora maggiore della meccanica bohmiana di introdurre elementi fisici, di introdurre elementi fisici nuovi e tendenzialmente non necessari. Vabbè, prima di passare oltre mi corre l'obbligo qui di citare un'altra visione realistica, oggi assai poco seguita, è quella originaria dello stesso Schrödinger. Nella sua prima formulazione Schrödinger pensava che l'onda fosse un oggetto fisico, una sorta di ombra reale che descriveva il sistema quantistico. Questa posizione fu poi abbandonata soprattutto dopo il confronto con il concetto di collasso e con le predizioni probabilistiche. Non mi pare che oggi ci siano grandi epigoni di questa visione. Parte settima, interpretazione a molti mondi, multiversi e molte storie. Scusate, sono un po' stanco, ma qui ci vorrebbe un po' di brio, perché veniamo all'interpretazione più pop e conosciuta del grande pubblico della meccanica quantistica. L'interpretazione a molti mondi, formulata per primo da Hugh Everett negli anni 50, prende una strada radicale, nega l'esistenza del collasso della funzione d'onda. Tutti i possibili esiti di una misura quantistica si realizzano, tutti, ciascuno in un ramo nuovo dell'universo. Il nostro universo quindi si divide in continuazione a ogni singola interazione quantistica, dando luogo a una miriade di mondi paralleli, ognuno con la propria storia. Per ogni interazione di ogni fotone che colpisce la mia pelle e il mio occhio, per ogni atomo instabile che decade nel legno della scrivania alla quale sono appoggiato in questo momento, io e la mia scrivania ci moltiplichiamo in un'infinita cascata di versioni alternative, leggerissimamente e impercettibilmente diverse l'una dall'altra. Ecco a voi il multiverso di Rick e Morty. Questa interpretazione conserva intatto il formalismo standard della meccanica quantistica e lo interpreta alla lettera. È deterministica, realista, ma ontologicamente impegnativa, per non dire diseconomica. Come dicevo, postula un numero enorme di universi paralleli, un numero infinito di universi paralleli che sbocciano in ogni istante in una ramificazione. Paralleli poi non so, forse è meglio dire divergenti, non lo so. Tuttavia, questo approccio, questa interpretazione dall'aspetto elefantiaco, risolve alquanto elegantemente il problema della misura e non introduce entità aggiuntive rispetto al formalismo della meccanica quantistica, come invece fa, dicevamo, per dire, l'interpretazione bohmiana. Una proposta abbastanza simile, ma più prudente sul piano ontologico, è quella delle storie consistenti. In questa esegesi sviluppata da Gell-Mann e Griffiths, l'universo evolve secondo insiemi di storie coerenti, cioè insiemi di eventi compatibili con le regole della meccanica quantistica. Non serve alcun osservatore cosciente, come anche nella interpretazione a molti mondi. Ciò che accade è indipendente da chi guarda, ma la descrizione possibile dipende dal contesto logico e statistico in cui ci si colloca. Un'interpretazione questa che cerca un equilibrio tra oggettività e coerenza interna. Parte ottava, interpretazioni con collasso oggettivo. Alcuni fisici hanno proposto modifiche al formalismo standard per trasformare il collasso da evento epistemico a fenomeno fisico reale. Il modello GRW, Ghirardi-Rimini-Weber, è il più noto tra queste interpretazioni. Esso introduce un meccanismo spontaneo e casuale di collasso della funzione d'onda, che avviene con una certa probabilità per ogni particella. Quando le particelle sono molte, come in un oggetto macroscopico, il collasso diventa quasi certo e questo spiegherebbe l'assenza di sovrapposizione quantistica a livello macroscopico. Un'altra proposta, questa volta avanzata dal mitico Roger Penrose, collega il collasso alla gravità. Secondo lui la sovrapposizione quantistica diventa instabile quando coinvolge stati spaziali troppo differenti e la curvatura dello spazio-tempo impone una scelta. In questo modo la teoria quantistica si intreccia con la relatività generale, più o meno, suggerendo una via forse, verso una ipotetica gravità quantistica. La proposta di Penrose, che collega il collasso della funzione d'onda alla gravità, è nota come Orchestrated Objective Reduction, oppure ORC-OR più semplicemente. Questa teoria è stata elaborata in collaborazione con lo studioso di neuroscienze Stuart Hameroff. Attenzione, perché secondo i suoi due estensori e i molti sostenitori che si è conquistata, avrebbe dirette implicazioni sulla questione della coscienza. Ma di questo ho parlato nel già citato video delle menti quantistiche, magari però ne riparleremo in futuro. Forse nel video dedicherò all'articolo di Kuhn di cui ho parlato nel video. Scusate, sto diventando incoerente perché sto parlando ormai da più di 2 ore. Parte nona, interpretazioni informazionali e relazionali.
Qui ci troviamo in un ambito che personalmente trovo piuttosto disturbante ancora oggi e su cui, l'ho già promesso, torneremo in futuro. L'idea è sempre più presente che l'informazione abbia una sua realtà fisica e un peso ontologico. Una interpretazione sempre più influente, infatti, è quella che vede nella funzione d'onda non una realtà fisica, ma una rappresentazione dell'informazione. Il cubismo, che non ha niente a che fare col cubismo, ma col il bayesianesimo, cioè la teoria informazionale di bayesiana, quantistica, interpreta la funzione d'onda come l'espressione della credenza soggettiva di un agente. Complicato, eh? La teoria diventa una guida per l'azione, una mappa per orientarsi nei risultati probabili degli esperimenti. Il punto centrale non è una realtà oggettiva sottostante, ma la coerenza interna delle credenze. Poi c'è l'interpretazione relazionale proposta da Carlo Rovelli, che porta questa visione a un livello ancora più profondo. In essa lo stato quantistico non esiste in assoluto, ma solo in relazione a un altro sistema. Non c'è una descrizione unica e universale della realtà. Tutto ciò che si può dire su un sistema dipende dal punto di vista di un altro sistema. È un approccio che dissolve molte delle dicotomie tradizionali tra soggetto e oggetto e affronta la questione del collasso della funzione d'onda in una chiave che risuona in qualche modo l'idea relativistica della relazione tra sistemi di riferimento. Nell'interpretazione relazionale di Rovelli, infatti, il collasso non è un evento fisico assoluto, ma un cambiamento relazionale di informazione tra due sistemi. In altre parole, la funzione d'onda collassa solo in relazione a un osservatore o a un altro sistema con cui si interagisce. Per un terzo sistema, quella stessa funzione d'onda potrebbe non essere affatto collassata. Non esiste quindi un collasso universale, ma tanti collassi quanti sono i punti di vista, gli osservatori, i sistemi di riferimento. Ciò che è reale è sempre relativo a una particolare interazione. Questo dissolve la necessità di un meccanismo fisico oggettivo del collasso e sposta l'attenzione sul modo in cui le informazioni si strutturano nel processo di misura. Certamente è una prospettiva con il merito di avere un discreto fascino e Rovelli è molto agguerrito nel portarla avanti e mi preme puntualizzare che essa non nega la realtà, ma ne sottolinea la relazionalità tra sistemi, il che è molto diverso dal mero soggettivismo. E come ti sbagli, anche questa interpretazione ha dato origine a una relativa teoria della coscienza rovelliana. Vabbè, ne riparleremo. Parte 10. Interpretazioni idealiste e spiritualiste. Tra le interpretazioni della meccanica quantistica, un posto particolare è occupato da quelle che potremmo definire idealiste o spiritualiste. Non sono proprio la stessa cosa, ma quasi. Sono prospettive che in varia misura assegnano alla coscienza, alla mente o addirittura a una realtà spirituale un ruolo centrale nel determinare gli eventi quantistici. Come ho accennato, è l'interpretazione di Copenaghen ad aver lasciato aperta la porta a queste idee ed è sempre per questo che esiste chi fa confusione tra la proposta classica e le strane storie di cui adesso vi vado a parlare. Ho accennato al fatto che il vecchio caro libro Il Cantico dei Quanti, l'ho già citato 2 o 3 volte, rileggendolo oggi sembra davvero avere un approccio strano, perché poneva l'accento del dibattito tra due prospettive quantistiche, forse anche un po' francesi, diciamo, quella idealista e quella realista. Quella cioè che presuppone un ruolo della coscienza nel collasso della funzione d'onda e quella che ritiene tale collasso legato semplicemente alle interazioni tra oggetti fisici. Immaginatevi quale delle due impostazioni preferisco. E abbiamo già visto che oggi il dibattito è assai ricco di proposte e le più idealiste delle interpretazioni non sono forse oggi le più rilevanti, almeno a livello di dibattito, come forse era un tempo. Ora cerco di affrontare sempre l'analisi delle idee in modo equanime, per quanto mi è possibile, ma chi mi conosce sa che non ho nessuna simpatia, anzi nessuna, quasi direi, tolleranza per qualsiasi forma manifesta una nascosta di idealismo. Lo dico giusto per far capire che qui faccio un po' uno sforzo per rimanere neutrale. Vabbè, questo conta poco. La più nota di queste teorie pseudomistiche, scusate, la più nota di queste teorie è certamente l'interpretazione di John von Neumann, quindi e poi sostenuta da Eugene Wigner, due grandi della fisica e due geni indiscussi, intendiamoci, secondo cui il collasso della funzione d'onda avviene nel momento in cui un sistema cosciente prende coscienza del risultato. Quindi la coscienza è essenziale al funzionamento della meccanica quantistica. In questa visione la coscienza è ciò che completa l'atto di misura. Wigner sostiene esplicitamente che è la coscienza a causare il collasso della funzione d'onda, portando
molti a leggere nella sua interpretazione un ritorno più o meno consapevole a un'idea idealistica della realtà, appunto. Nell'articolo Remarks on the Mind-Body Question del 1961 scrive: It was not possible to formulate the laws of quantum mechanics in a fully consistent way without reference to the consciousness. Ovvero, non era possibile formulare le leggi della meccanica quantistica in modo completamente coerente senza fare riferimento alla coscienza. Una formulazione ancora più radicale è stata proposta più recentemente da autori come Harry Stapp e Bernardo Kastrup, che sostengono una visione in cui la coscienza non solo causa il collasso, ma è l'elemento fondamentale della realtà stessa. La materia non esiste indipendentemente dalla coscienza e la meccanica quantistica è la prova di questo fatto. Siamo qui in un terreno che è fatto di panpsichismo, di monismo idealista, tutto è coscienza e la fisica ne è solo una descrizione esterna. Esistono anche interpretazioni ispirate al pensiero kantiano e husserliano e al costruttivismo epistemologico, quella sostenuta da Michael Bitball, secondo cui la teoria quantistica non descrive una realtà indipendente dall'osservatore, ma solo le condizioni strutturali attraverso cui l'osservazione stessa è possibile. In questo senso non si tratta tanto di spiritualismo, quanto di un ritorno a una filosofia trascendentale, dove il soggetto conoscente ha un ruolo costitutivo. Infine, una visione minoritaria, ma ancora citata, è quella che vede nella meccanica quantistica una conferma di concezioni spiritualiste o addirittura religiose. Alcuni, come Fritjof Capran e il Tao della fisica, hanno cercato di accostare la visione quantistica a filosofie orientali, in cui la distinzione tra soggetto e oggetto, tra osservatore e osservato, è sfumata, ma in una prospettiva diversa da quella delle teorie relazionali, sia chiaro. In questa prospettiva non posso citare le molte elucubrazioni di Federico Faggin, su cui mi sono lungamente dedicato, diciamo, e ho sofferto molto studio per fare il video già citato contro Faggin. Mi raccomando, vedetelo perché mi è costato un sacco di tempo. Queste elucubrazioni fagginiane sono basate sul lavoro fatto insieme da lui e da Giacomo Mauro D'Ariano, un fisico teorico. La teoria si fonda sull'idea che l'informazione abbia un ruolo costitutivo della realtà fisica, superando la distinzione tradizionale tra materia e mente. In particolare, i due autori sviluppano una visione in cui la realtà è fondata su un principio informazionale primordiale, una sorta di proto-realtà in cui l'informazione è più fondamentale delle leggi fisiche stesse. Questa posizione prende il nome di teoria dell'informazione quantistica fondamentale e si basa su una rilettura radicale della meccanica quantistica, secondo cui i concetti tradizionali di spazio, tempo e causalità emergono da strutture informazionali sottostanti. Tra i due, Faggin in particolare sostiene che la coscienza sia l'unico accesso diretto alla realtà e che essa non possa essere spiegata né ridotta a fenomeni materiali. Per questo motivo propone insieme a Dariano una teoria in cui la coscienza stessa è un'entità fondamentale, distinta dalla mente, che funge solo da interfaccia tra informazione primordiale e nostra esperienza soggettiva. La loro visione assume quindi un tratto marcatamente idealista, mistico, in cui esiste tutto in forma di coscienza, in contrapposizione a ogni concezione materialista, oggettivista della scienza tradizionale. La proposta, e questo va detto e ribadito, in onore dei molti interventi critici che mi sono arrivati tra i commenti sotto il video citato, è altamente speculativa, non formulata nei termini operativi di una teoria fisica sperimentabile e si muove sul confine tra misticismo e scienza, lasciando decisamente perplessi. Tuttavia, come ho ribadito più volte, ha avuto e sta avendo una certamente eccessiva risonanza nell'ambito della divulgazione tra coloro che cercano di fondare una nuova ontologia dell'informazione e della coscienza, o anche una nuova religione, non lo so. Insomma, tutte queste interpretazioni non sono, direi ovviamente, al centro del dibattito scientifico, ma pongono interrogativi spesso non banali sulla natura della realtà e sul ruolo dell'osservatore. E hanno avuto un certo impatto nel dibattito pubblico e anche in quello filosofico, facendo purtroppo spesso appello a tratti razionalisti e spirituali, mescolandoli in modi molto curiosi con i fenomeni di cui la meccanica quantistica parla, già abbastanza particolari e strani per conto loro. Parte 12ª, l'interpretazione transazionale. L'interpretazione transazionale della meccanica quantistica è una proposta affascinante e ancora poco nota, sicuramente minoritaria, ma ispirata ai lavori di due giganti della fisica, Wheeler e Feynman, sull'elettrodinamica quantistica retroazione temporale.
e poi sviluppata in modo sistematico dal fisico americano John Cramer già negli anni '80. Secondo questa interpretazione, gli eventi quantistici si realizzano tramite uno scambio di onde tra emettitore e ricevitore, che coinvolge sia onde che viaggiano avanti nel tempo, offerte, sia onde che viaggiano all'indietro nel tempo, conferme. Il processo di misura si configura dunque come una transazione chiusa, un po' come un contratto. Il sistema offre un possibile esito. Il ricevitore risponde con una conferma e solo quando l'accordo è stabilito si realizza l'evento. È curioso, no? Questo permette di spiegare il collasso della funzione d'onda in modo oggettivo senza dover invocare la coscienza dell'osservatore. Una delle forze di questa interpretazione, dell'interpretazione transazionale, è che essa preserva la simmetria temporale, cioè la caratteristica del mondo subatomico che non distingue tra passato e futuro. Alle equazioni quantistiche non interessa la direzione del tempo e questa è una caratteristica spesso trascurata nelle interpretazioni convenzionali. Parla di questo in modo molto suggestivo Rovelli nel suo libro L'ordine del tempo, mi pare sia il titolo. Inoltre, questa interpretazione transazionale consente una descrizione realistica dei processi quantistici e fornisce una possibile spiegazione causale del collasso, pur introducendo una visione del tempo molto meno intuitiva. Cramer sostiene che ogni evento quantistico è il risultato di una stretta di mano tra passato e futuro e in questo senso la realtà quantistica è il risultato di una rete di scambi transtemporali. Questa visione si ispira direttamente alla formulazione della QED, l'elettrodinamica quantistica di Feynman, che contempla proprio scambi di segnali sia in avanti che indietro nel tempo per spiegare le interazioni elettromagnetiche. L'interpretazione transazionale riprende questa idea di retroazione temporale estendendola agli eventi quantistici in generale. Le onde offerenti e confermative di Cramer richiamano gli avanzatori e ritardatori di Feynman, trasformando l'interazione quantistica in una sorta di contratto temporale a due vie, come dicevo. Forse mi sto ripetendo, anziché di un processo a senso unico. È dunque una reinterpretazione ampia e ontologicamente ambiziosa di una intuizione già presente nella QED. L'interpretazione transazionale è stata riformulata in versioni più moderne e rigorose e oggi continua ad attirare interesse in una nicchia ristretta di fisici e filosofi della scienza che si interrogano sul significato del tempo, della causalità e del collasso della funzione d'onda nella teoria quantistica. Parte tredicesima e qualche altra interpretazione. Siamo quasi in fondo, lo prometto, e io stesso sto delirando, quindi comunque devo finire, non ci voglio tornare sopra perché ci ho messo veramente tanto a lavoro su questo video e devo finire di registrarlo. Mi sono variamente soffermato su varie interpretazioni della meccanica quantistica, salvo i miei errori, tutte quelle più importanti, ma posso essermi anche dimenticato qualcosa. Ma oltre alle interpretazioni che abbiamo già esplorato, esistono anche visioni meno note e sviluppate in contesti interdisciplinari, che meritano almeno una menzione rapida. Tra queste troviamo per esempio l'interpretazione retrocausale, che ipotizza che alcuni eventi quantistici possono essere influenzati da condizioni future in una forma di causalità inversa, dal futuro verso il passato, in qualche modo analogo ma non sovrapponibile all'interpretazione transazionale. Hugh Price e Ken Wharton hanno esplorato queste idee cercando di costruire una formulazione temporale simmetrica della meccanica quantistica. Un'altra proposta affascinante, anche se molto controversa, è l'interpretazione basata sull'anello chiuso, Closed Time-like Curves, sviluppata nel contesto della teoria quantistica dei campi in spazi-tempi curvi. Cioè questa è una teoria importantissima che cerca di mettere insieme la meccanica quantistica e gli aspetti relativistici. Anche se più legata alle speculazioni relativistiche che alla meccanica quantistica standard, questa interpretazione suggerisce modi radicalmente nuovi di concepire causa ed effetto. Poi un'altra visione che voglio citare, sebbene molto meno popolare, è l'interpretazione modale. Secondo questa prospettiva, la funzione d'onda non descrive direttamente ciò che è reale, ma indica i possibili stati di un sistema che un sistema può assumere detti modi. Solo uno di questi modi si realizza effettivamente, ma gli altri mantengono una sorta di realtà potenziale. In questo modo si cerca di salvare sia la struttura matematica della meccanica quantistica, sia una forma di realismo, senza dover postulare né collassi oggettivi né mondi paralleli o altre entità. È una via intermedia, più filosofica che fisica, ma che ha suscitato un certo interesse tra i filosofi della scienza. Un'altra importante direzione del dibattito contemporaneo riguarda le cosiddette interpretazioni epistemiche della funzione d'onda.
tra i quali spiccano quelle in stile Speckens, dal nome di Robert Speckens, già citato nel video precedente, che offrono una possibile lettura epistemica della funzione d'onda che non rinuncia alla coerenza matematica del formalismo quantistico. Speckens ha proposto un modello giocattolo, una sandbox, in cui molti fenomeni apparentemente quantistici, come l'impossibilità di clonazione e l'indeterminazione, emergono da vincoli sulla conoscenza piuttosto che da proprietà intrinsecamente misteriose dei sistemi fisici. È un altro tentativo di ritorno a un realismo prequantistico. Questo ha riacceso ovviamente l'interesse per l'idea che la meccanica quantistica possa descrivere limiti della conoscenza piuttosto che una realtà oggettiva, influenzando profondamente la riflessione contemporanea sul significato stesso della teoria quantistica. Queste posizioni sostengono che lo stato quantistico non rappresenta una realtà oggettiva, di nuovo, ontica, ma piuttosto la conoscenza o l'informazione soggettiva, epistemica, che un agente razionale ha su un sistema. Il modello giocattolo proposto da Robert Speckens mostra come molti fenomeni apparentemente quantistici possano emergere da limiti epistemici su teorie classiche. Questa visione ha influenzato profondamente il dibattito sulle fondamenta della meccanica quantistica, va detto, dando origine a numerose riflessioni sui confini tra conoscenza e realtà, ma è anche stata fortemente criticata da chi sostiene che gli esperimenti, come i teoremi PBR, escluderebbero definitivamente interpretazioni puramente epistemiche. Comunque, in ogni caso, le Speckens Style Interpretations rappresentano un punto di snodo potenzialmente importante tra filosofia della scienza e teoria dell'informazione quantistica, e quindi stiamo a vedere. Ci sono infine approcci che si ispirano a modelli computazionali o logici, come le interpretazioni topos teoretiche, o quelle basate sulla teoria delle categorie, che cercano di riformulare le basi stesse, le basi logiche della fisica quantistica, usando strumenti di matematica astratta molto esotici. Questi approcci non sono entrati ancora nel dibattito dei grandi, ma rappresentano un'interessante frontiera tra fisica teorica, filosofia della matematica, roba molto di frontiera. Parte 14ª. Ma perché tante interpretazioni? È quasi impossibile fornire un numero, dire quante sono le diverse interpretazioni della meccanica quantistica. Quello che è certo è che sono molte. Qualcuno dice che le principali siano più di 17, ma è difficile perché, come capita anche nel caso delle teorie della coscienza, a quanto pare ognuno ha una sua versione personale, quindi le prospettive si moltiplicano in continuazione. Krizek, cioè quello del sistema di classificazione, in The Conceptions of Reality in the Interpretations of Quantum Mechanics, a journey from Aristotle's principles to Einstein's Dreams of a Unified Theory, è un titolo terribile, lunghissimo, ovvero le concezioni della realtà nelle interpretazioni della meccanica quantistica, un viaggio dai principi di Aristotele ai sogni di Einstein di una teoria unificata. Qui mi ha voluto veramente male il tipo. Dicevo, Krizek sostiene che la molteplicità delle interpretazioni nasce dal fatto che la teoria non è esplicita in alcuni punti fondamentali. Che ruolo ha l'osservatore? Non l'abbiamo deciso. Che cosa è davvero la funzione d'onda? Non lo sappiamo. Il collasso è reale? Boh. La località è salvabile? Non pare. La teoria è completa? Non è detto. Come possiamo interpretare la complementarità e la dualità onda-particella? Non sappiamo, è difficile. Ogni interpretazione cerca di rispondere a queste domande in modo coerente, ma non esiste ancora una risposta condivisa. Come scrive Mermin con grande ironia, nuove interpretazioni emergono ogni anno e nessuna scompare mai. Nel suo articolo What's Wrong with this Pillow, ovvero cosa non va in questo cuscino, ve lo lascio perché va letto. Beh, questo lo possiamo dire tranquillamente anche di ogni teoria campata in aria, mi pare. Nessuna teoria scompare mai del tutto. Questo vale per l'interpretazione della meccanica quantistica, ma soprattutto per le teorie della coscienza. Vabbè. Sono diviso tra questi miei due filoni di studio. Questo comunque è il segno che qualcosa di fondamentale ci sfugge, mi pare, ma anche che la teoria è viva, oggetto di un dibattito fertile, quindi ben venga. Ma il vero problema delle interpretazioni della meccanica quantistica risiede nella loro non falsificabilità, come ho già detto. In linea generale, tutte fanno previsioni identiche.
Quindi è impossibile, almeno allo stato delle cose, selezionarle tutte e salvarne una sola. Non esistono esperimenti specifici che possano confermare o confutare direttamente nessuna particolare interpretazione della meccanica quantistica, poiché sono tutte empiricamente equivalenti alla interpretazione di Copenaghen, che quindi rimane lì e ci serve. Nel caso non fosse chiaro, tutte le interpretazioni prevedono esattamente gli stessi risultati sperimentali. E quindi, verrebbe da dire, sono esercizi di carattere filosofico e metafisico, non scientifico. Per questo alla stragrande maggioranza dei fisici la cosa interessa poco o niente, ma c'è sempre la possibilità che questo venga a cambiare prima o poi. Parte quindicesima, verso l'unificazione? Una delle grandi speranze che ci accompagna e ci frustra da più di un secolo, ma insomma direi di più, fin dai tempi di Talete, a ben vedere, è che una teoria più fondamentale, una cosiddetta teoria del tutto, possa dare un giorno un senso unificato a tutto questo. Una teoria che metta insieme meccanica quantistica e relatività generale. Entrambe teorie perfettissime e perfettamente funzionanti, ma ontologicamente incompatibili, almeno secondo una prospettiva monista. Una teoria che insomma chiarisca il ruolo della misura, del tempo, della realtà, forse della coscienza, non lo sappiamo. Alcuni candidati a questo ruolo teorico sono una futuribile teoria della gravità quantistica in prospettiva rovelliana o una formulazione completa come quella tentata dalla teoria delle stringhe. Per ora però siamo ancora privi di un quadro unificato e abbiamo, non è il caso di lamentarsene troppo, due bellissime e poetiche teorie che si contendono il terreno di gioco chiamato universo, chiamato realtà. Non posso evitare di aggiungere la mia personale opinione a questo punto, dove ormai sto quasi sicuramente parlando da solo e sono abbastanza prossimo al delirio. Ho ribadito più volte come io abbia la sensazione che ciò che davvero manca sia una teoria unificata dell'emergenza, e non sono il solo a pensarlo, che giustifichi i fenomeni di transizione di scala che non separano solo il mondo quantistico da quello classico, ma si ripropongono in continuazione nel nostro universo, dalla formica al formicaio, dalla cellula al capodoglio, dall'automobile all'ingorgo. È solo un mio sospetto, ma non potrebbe darsi che il problema non sia interpretare la meccanica quantistica, ma trovare il pezzo che manca, il raccordo teorico che spiegherebbe come la realtà macroscopica emerga, è proprio il caso di dirlo, dal curioso mondo dei quanti. Ma insomma, per ora la meccanica quantistica resta un territorio enigmatico dove la fisica e la filosofia si intrecciano profondamente. Come nota il già citato Laudisa, il successo applicativo della teoria non ha spento il dibattito sulla realtà. Al contrario, lo ha reso ancora più urgente. Perché funziona così bene se non sappiamo davvero cosa stiamo descrivendo? Vi ricorda qualcosa? Coscienza? No? Vabbè, e con questo finalmente abbiamo davvero finito. Ricordandovi di mettere like, di commentare, anche con una sola parola, vi prego, costa molta fatica fare questi video, quindi aiutatemi. Ne ricordo poi di iscrivervi, di condividere, insomma, parliamone. Io intanto vi saluto e vado a svenire da qualche parte. Ciao!